Da piccoli tutti adorano il mare, la sabbia, la gente felice che si gode quell'attimo di meritato relax coi propri cari. Quanto daremmo per tornare a quei momenti in cui non ti importava nulla? Hakuna Matata, diceva qualcuno. Un giorno, non chiedetemi perché, mi ritrovai in riva al mare. Passeggiavo tranquillo. Ero assorto nei miei pensieri, come mio solito. Mi sedetti ad ascoltare. Avevo bisogno di pace interiore. Tutto ciò che sentivo era il rumore delle onde. Onde che con il loro moto mi ricordano la vita. La vita che tutti ci teniamo stretta. La vita che tutti vorremmo fosse perfetta. La vita che a volte vorremmo rivivere per non ricadere in errori fatali. Ed eccomi qui, avvolto dalle acque, dalla spuma bianca, da un turbinio di emozioni pronti ad esplodere dentro me. Ah, ora sono in mare aperto. L'acqua è calma. Il tepore del sole riscalda la mia pelle. Mi sento quasi protetto, come se fossi assopito in un letto fatto di fresche lenzuola che mi coccolano dolcemente. Senza nessuno a farmi male, senza nessun pensiero. Sento che tutto va per il verso giusto. I pesciolini mi guardano, mi danno conforto. Grazie al loro movimento comprendo che non sto nuotando invano. Che tutto questo correre, fermarsi, ripartire, ricominciare, tutto questo ha un senso che magari attualmente non riesco a capire del tutto. Ma lo diciamo tutti, no? Le cose belle devono finire. E spesso non perché qualcuno lo vuole. Magari perché a volte questa gioia, questa serenità ci pesa, ci fa sentire tutto troppo regolare. All'improvviso questo benessere viene meno. I pensieri mi schiacciano. E quell'acqua cristallina attorno a me diventa all'improvviso tetra. Provo un forte disagio. Intorno a me solo buio. Il cielo si incupisce. E alla fine guardo in alto. E le nubi, quasi a volermi informare di un cattivo presagio, si anneriscono sempre di più. Mi sento smarrito, nessuno può aiutarmi, come un infante che non sa ancora nuotare. Muovo le braccia qua e là gemendo, quasi tentando di recuperare le ultime energie per non mollare ancora una volta. Un vortice di malessere mi avvolge. Il mare si chiude in una spirale, quasi emulando quello che è il mio stato d'animo. Adesso è davvero la fine. Ma ecco che pian piano intravedo una nuova riva lontana da me e inspiegabilmente mi ritrovo titubante. Dubbioso. Scegliere di visitare un nuovo lido apparentemente sicuro o restare naufrago in questo mare inquieto che mi tiene a sé. Nel dubbio, il tempo passa. La vita va avanti e riesco quasi ad arrivare molto vicino a quella riva sicura. Ma nell'insicurezza non mi sento ancora pronto per abbandonare quell'acqua torbida e buia che mi ha accompagnato in questo mio percorso. All'improvviso il sole. Era un incubo? O è la vita? Mi avvio e tento di ritrovare la strada di casa. In testa, stavolta, un solo pensiero. Vivere